Ecco, abbiamo visitato tutti i rami. Bel labirinto, eh? Un bel labirinto, sì. Adesso torniamo fuori e andiamo sul punto panoramico che è la cima del Monte Lefre, che è qua sopra. Oh, mamma mia! Ciao a tutti e bentornati a una nuova escursione con Antelacus. Oggi ci troviamo in località Drio Castello, nella parte più sudorientale di Lagorai, quindi in provincia di Trento. La nostra meta di oggi è il Monte Lefre con il suo rifugio. Il sentiero è il 3,30 e segna circa 2 ore. Fatti pochi metri, andiamo a sinistra. Quanti tornanti ci sono? Allora, tutto questo tratto è in tornanti molto stretti. Chi li ha contati dice che sono 48. Ripidino, eh? Hanno falesi a questa? Non ho visto Spit, quindi non credo, poi è troppo distante dal fondovalle. Ok. Quanto manca? Credo che abbiamo fatto quasi un'ora. La Margavalle era 1 ora e 20, che è la nostra prima meta intermedia. Mancherà 25 minuti, al massimo mezz'ora. Ok. Bivio! Quello che abbiamo detto prima era perfetto, perché c'è un cartello che dice Margavalle 20 minuti e Monte Lefre 1 ora. Qui ci innestiamo su una stradina, che è quella che faremo al ritorno per non fare proprio lo stesso percorso dell'andata. Adesso invece dritto. Qui c'è scritto Monte Lefre 45 minuti. Peccato che 1 minuto fa era 1 ora. Questo è Campigolo Margavalle, non è ancora la Marga. Abbiamo iniziato la parte più panoramica del percorso. Non siamo più in mezzo al bosco e qui si aprono delle visuali meravigliose. Margavalle è quella lì sotto che abbiamo appena passato. Sì. Ranch dei lupi. Qui adesso ci aspetterà una visuale. Credo di sì. Su? Cosa? Il Lagorai Ah, e anche sull'altopiano di Asiago, da parte nord-est. Da cartolina questo.
Ciao. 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 Approfitto subito, a fare Sì. uno snack. Merenda. Ora lo trovi là. No, appena, vieni qua. Qua? Sì, è buona. Ciao. Ciao. Ah, vai che prima. Ma quindi non è quello. No. Questa è una casa privata. Tutte case private queste. Mhm. No, non è cibo. Non è cibo. E il Monte Lefre? È questo qui proprio. Poi dietro il rifugio c'è il punto panoramico che è un po' più alto. A volte chiamano quello Monte Lefre, però è tutta la montagna Monte Lefre. Ho E capito. lo trovi là davanti. Grazie. Niente? Allora abbiamo sbagliato, non è quello il rifugio. Sì, Che dobbiamo- sì. Ok. Ciao, bello. Atena? Allora, Allora, il rifugio Monte Lefre è di qua. Non sono le baite che sono lì. Ok. E anche il Monte Lefre. Bene. Buco. Ah, adesso ci siamo. Lì è il rifugio. Sì. E quello lì allora è il Monte Lefre, la cima che indicano. Sento cavalli. Ecco, siamo arrivati al rifugio Monte Lefre. Rifugio dove si può mangiare sabato e domenica, il punto panoramico che è la cima del Monte Lefre e anche forti e trincee della guerra, della prima guerra mondiale che andremo a visitare. Sono state riadattate di recente. Iniziamo il nostro breve percorso della Grande Guerra. Ecco la croce lassù. Sì, qui c'è anche una galleria da visitare. Oh. 1916. Ci vuole la torcia. Questa è cieca. Qui si esce? Si Qui esce? c'è, no, c'è un Una finestra. balconcino. A destra credo ci sia. Oh, che vista sulla Valsugana. Balconcino, sempre con vista sulla Valsugana. Un altro ancora. Poi c'è un altro ramo da questa parte. Qui è semicrollato. Ecco, abbiamo visitato tutti i rami. Bel labirinto, Un bel labirinto, sì. Adesso teniamo un po' lì. Andiamo sul punto panoramico che è la cima del Monte Lefre, che è qua sopra.
panorama. Bellissimo. Punto panoramico incredibile. Ci credo che durante la Grande Guerra era una postazione fondamentale. Si domina tutta la Valsugana. Cosa abbiamo qui oggi? Panini con mortadella Il e formaggio. a malincuore lasciamo questo posto super panoramico e proseguiamo per il percorso della Grande Guerra sul Monte Lefre. Ecco, questa è l'uscita crollata che abbiamo visto dalla galleria poco fa. Entra di qua ed esce di là. Qui c'è una mini galleria con una doppia postazione. Oh mamma mia! Un'altra galleria. Attenzione alla testa. Un pochino più alta. Finisce qua. Ah, questa non è molto lunga. Il generatore e la foto elettrica dell'Efre. Lo tenevano qua dentro evidentemente. Un braccio chiuso, adesso dobbiamo tornare sulla strada, ci sono i cartelli più avanti. Ok. Ecco, questo è l'ultimo tratto. Ecco il rifugio, vero? Siamo tornati al rifugio. Con bellissime sculture. Un bellissimo gufo. Un orso gentile e tranquillo. Direi di sì. Asino o cavallo? Orso a chiotto. Bene, adesso cominciamo il percorso di ritorno, che sarà esattamente identico a quello dell'andata, tranne nella prima parte, quella più bassa, perché invece che fare il sentiero a tornanti nel bosco, scenderemo per la stradina. No, non andare via. Dai, ultimo sforzo. Sì.
Ecco, siamo arrivati al bivio di questa mattina. A sinistra è il sentiero che abbiamo fatto e a destra invece la straducola che ci riporterà al punto di partenza. È un po' più lunga, ma è comoda, tutta a tornanti, bella e rilassante. Bene, eccoci qui. Come da cartello, mancano solo 20 minuti a tornare a Drio Castello, dove c'è il parcheggio. È stata una bellissima escursione, molto interessante dal punto di vista storico e paesaggistico. Dal Monte Lefre è tutto, grazie e alla prossima!